Pare che il polpo sia intelligente almeno quanto il popolo Cambia colore 177 volte all'ora Ha ben tre cuori, sembra sia curioso e dico non simpatico Sa aprire le bottiglie con i tentacoli e svita i barattoli Si orienta bene anche quando sembra che sia un labirinto Quindi Aristotele ci aveva torto a dire che era stupido Peccato viva troppo poco per i nostri stessi gusti Però nel popolo c'è più ricambio e mai di quelli giusti Ma quanto è buono il polpo, forse buono pure più del popolo Quando lo prendi, se lo prendi, devi sopra il duro sbatterlo Peccato per il suo mezzo miliardo e passaggi neuroni Ce ne faremo una ragione con patate e fagiolini Non so se sapete anche questo, cioè che il polpo è cannibale Non ha un rapporto duraturo neanche con i propri cuccioli Come nel popolo fuori di metafora troppi tentacoli Servono solo ad annodarsi in 120.000 ostacoli E non esagero Più o meno Ti sento un conto E' bene E' bene E' bene